Toglite la strada ditta. La strada ditta. Tutte le cose di sicurezza. Non panno fatica. il numero uno è per un grande applauso ora accorgiamo qua sul parco Simone Fornara eccoci qua ci siamo eh manca poco non ho capito Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.